massimo frutto del mio pensiero. L'uomo non sa che al di sopra di lui c'è la vita. E ancora, al di sopra della vita c'è l'essenza padrona. La vita è una dimensione originata dall'essenza padrona. Ciò che ha termine nella dimensione vitale torna nel e dell'essenza padrona. Potendo unicamente usare la terminologia concessa dall'assai modesto potere dell'intelligenza, si prosegua col dire: perciò la vita ha la tendenza all'autoconservazione del proprio privilegio. L'essenza padrona è la tendenza stessa, per sempre. Non ha niente al di sopra. È la massima essenza, cioè tutto ciò che è origine pura di tutto. Inimmaginabile dalla potenza della razionalità. Accessibile solo con la volontà per la fede. L'uomo ha bisogno di razionalizzare. Quindi istituisce e nomina un inizio, il Big Bang. La massima essenza è il Big Bang, il Big Bang stesso. Prima di esso e dopo di esso. La vita ha un tempo. L'essenza padrona è il tempo. Il tempo cambia la materia alla vita. L'essenza padrona è il cambiamento. L'essenza padrona, per il poco a cui la logica può adattarvi il proprio uso, è essere e non essere. Logica e illogica. 2 più 2 fa 4, ma anche 3, o anche 5, o anche tutto ciò ove la logica non può, o non occorre, o non ha le funzionalità. L'intelligenza è una creazione della vita, che dà un funzionamento a un genere di essenza materiale, a cui abbia a servire per lo spazio di un arco temporale, a vivere la fase della vita. L'intelligenza ha un funzionamento. Questo ne costituisce un limite. La vita, con la sua potente perfezione, è padrona dell'intelligenza. E l'essenza padrona è padrona della vita. Funzionamento, limite, intelligenza e quant'altro sia.